Sì, attivizza la FR camera La vogliamo come telecamera per incidenti Inquadra un po' al lusso Questo volante sportivo Cazzo barzotto Per farci un giretto Andiamo sul girettino con le viezzine A me c'è Mano Eeeh Bella a tutti ragazzi Siamo sul nuovo canale di Feder Kiko Guerrieri Dato Dragonfly Explorers Aspetta, aspetta Grazie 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 Fede Bellissimo Sei boccioli Ahahahah Adesso vi faccio vedere i miei fans che vanno a guardare sul mio canale i video di quando cado sullo snow Cannes, lei, i braccio, i braccio di Fede Madon Con tutta l'acqua, l'acqua, di pallavo Presidente di Foda quando si rompe il braccio Guarda Buon compleannuale Siamo tornando a casa dopo che abbiamo appena festeggiato il mio compleanno Salutiamo Pecola o Ama Andiamo al Mac Tre macchine Andiamo con una sola macchina o con tre macchine? Chi lo deciderà? Bella a tutti ragazzi Mettete 100.000 like Al prossimo video bella ragazzi Faremo uno speciale per i due iscritti al canale Sembra la dispoli d'inverno E' la serata più bella di tutta la mia vita Non c'è posto qua Guarda che sta nascondendo il tè Dai sai imbecille Entri in macchina e scone già fuori E tu mi dici muoviti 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 Questo è il risultato E pare a mettermi in fretta Pisci dal dito come quello di schiena Ma la fai prima di cadere Allora tra la mia macchina e la tua macchina C'è stato poco tempo Da quando le leghe come un canale in autostrada Giuro Grazie! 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 Sì! Giuro! Gio! Grazie! Chiesta! Gio! Gio ch Caitlin